Brand, hai la testa in fiamme. Ah, il nostro gran giocatore Draven. Sei qui per una pessima scommessa? Non ci serve un altro ventriloquo. Sparisci, ragazzino. Chi sei, Leblanc? O forse dovrei dire, che cosa sei? Quello scudo non fermerà la verità, Leona. Ma lo sai già. Sapevi cosa c'era nella vita? Non è vero, Malz? È raro vederti uscire dall'attico, Yi. C'è qualche problema. Te l'ho detto, non ci serve un altro ninja fasullo. È ora di una serata in città, non credi? Mi hai bruciato la giacca. Aspettati il conto. Ascolta, Draven. Mai scommettere più di quanto hai. Sarai anche eterna, ma sono io ad avere il potere. Addio, Leona. Non è rimasto nessuno a fermare il cambiamento. Mi hai dato la vite, Malz. Hai permesso agli antichi di entrare. È troppo tardi, Yi. Noxvegas appartiene alle tenebre. Il carico di vite è appena raddoppiato. E lo voglio. Gratis. Fuori dalla mia città, parassita. Le ombre ti spaventano? Ti ho distrutto. Ed ero splendido nel farlo. Non sfidare chi ti è superiore. Sono un passo avanti a te, come sempre. Si avvicina un cambiamento. Nessuno potrà opporsi. Quell'espressione di realizzazione. La adoro. Con te io ho chiuso. I miei clienti, no. Nessuno resiste all'effetto sorpresa. Vuoi sapere un segreto? Sono tutti me. Non potrai mai competere. L'oscurità non è mai stata meglio. Oh, divertente. Invece di scappare, ti stai avvicinando. Sto da Dio. Mi sento un Dio. Sono più di un uomo con un abito elegante. Sono parte di un club molto esclusivo. Ma niente paura. Presto ne farai parte anche tu. Pura e incontaminata oscurità. L'oscurità ci sta trasformando in ciò che eravamo destinati a diventare. Se il mondo deve rinascere, tanto vale vestirsi per l'occasione. Ero dentro e fuori. Incantato e respinto dalla inesorabile varietà della vita. Ho stretto molti patti e questo era troppo allettante per rinunciarvi. Sappiamo cosa ci aspetta. Io ho solo protetto il mio futuro. La città del crimine è un modello per il futuro. Il sole non tramonta mai. Le luci non si affievoliscono. E le ombre sono pazienti. Sai come si dice. I modi definiscono l'uomo. Vogliamo combattere? Pare che il consiglio mi abbia reintegrato. Andrei avanti per sempre. E con questo potere lo farò. Esisto in ogni ombra. La morte non significa nulla. Un bell'abito è la nuova armatura di un gentleman. Dentro la vita c'è più di quanto credono. Bella Musica Ciao! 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 blockingmi appっちゃ back. Come c'i adesso qui et Нà pi doivent? I non non importa. Grazie a tutti.